Benvenuti alla consueta rubrica dedicata ai più piccini in compagnia del nostro Pupasso! Ciao bambini! Eccolo! Ciao! Ma soprattutto ciao mammine! Vabbè, moiga questa storia. Salutiamo tutti gli amici da casa e molto basta. no, Sì, buon pranzo, Pupasso. Grazie. Allora, rispetto anche alle ultime puntate, cerchiamo di essere un po' più educativi oggi nei confronti del nostro pubblico di bambini che ci segue. Oggi ci ha scritto Amanda. Amanda ci chiede: mi piacciono tanto le canzoncine che parlano dei nostri amici animali. Certo! Tu ami gli animali, Pupasso? Ma mi piacciono tantissimo! Oh, bene, se vuoi bene. ti posso cantare un sacco di canzoncine. Ah, hai scritto delle canzoncine? Certo, ho fatto una compilation di canzoni educative che parlano di animali che si intitola Only the Bestie! Only the Bestie. Sì, Inizio già a preoccuparmi, ti faccio qualche esempio, La prima canzone parla di come instaurare un rapporto corretto con il mondo degli insetti e fa così: copa e a zanzara, tigre, copea. Educativa anche questa. Poi ho composto altri brani, un altro brano ad esempio che vuole aiutare i bambini a comprendere il senso del distacco della morte dal proprio animaletto. E si intitola La tartaruga Freddy non è in letargo. No. Ma che tristezza, Pupasso, scusa. E poi tante altre come Coccinella Puntineri, io estetista. Ti accoppi così. Oppure Delfino Curioso, adesso non parla altro. Oppure La tortora che mormora. Canzone che istruisce i bambini sul corretto utilizzo della fionda. Ma non bisogna colpire gli animali, scusa, non colpite con le fionde i nostri amici animali. Ma ci sono anche delle canzoni educative, come ad esempio Cina Vicenza, che racconta il viaggio della speranza di due gattini. Ma scusa, Pupasso! Ma basta con questi stereotipi! Chiedo scusa a tutti gli amici di Vicenza e ai cinesi all'ascolto, ma che poi mi vergogno anche solo a dire ste robe, Pupasso! Ciao, Pupasso! Ciao! Chiediamo scusa! Ma posso almeno dire qual è il mio cantante preferito? Sì! Si chiama Ligabue! Ma no, Ligabue! Ciao a tutti i bambini! Bisogna che ti rivedi il concetto di educativo, educativo è un'altra roba!